Vai, vai, vai! Brava! Vai, vai, tira! Vai, vai, vai! Mano, eh! Grazie. Diciottesimo. Tiro di Costantini e rigore. Adesso il risultato indietro. Ti metti, no, no, vai, lascio. Bella! Bella! Si! No! Bella! Grande! Tira! Tira! Tenuto. Non può essere così fino in alto di toccare di tornare. Tira! Tira! Bello! È normale che c'è il tiro. Brava! Tu ti metti? Tu metti? Mi pinci, amore? Buongiorno! Pu Zero! Pu Orpola! Pu Orpola! Pu Orpola! Pu Orpola! Pu Orpola! Pu Orpola! Grazie. Grazie. Grazie a tutti.